questa mattina, The topic of this morning, tu puoi cambiare. you can change. Tutto può cambiare. Everything can change. Tutto può cambiare. Everything can change. E tu stamattina And you, this tu morning, devi you riflettere. must think. Tu vuoi che le cose cambiano Do you want things to o change? le cose rimangono Or do come you want sempre? them to remain as they are? Beh, Dio sta dicendo stamattina, But God is saying you this morning, tu puoi cambiare. you can change. Tutto può cambiare. Everything can change. Andiamo leggendo una storia, Atti degli Apostoli, Let us go to Act of Apostles, dopo almeno negli Evangeli, dopo Giovanni, Act of Apostles, after the book of Atti John, 3. Act of chapter 3, Io inizierò soltanto a leggere le altre cose, voi potete continuare, è dal versetto 1 fino al versetto 21. from verse 1 to 21. Voi potete leggere allora a casa, io leggerò soltanto le prime versi per spiegarvi come Dio può cambiare tutto. You can read it and so I want to just to explain to you how God can change everything. La Bibbia dice così: Pietro e Giovanni salivano al Tempio per la preghiera dell'ora nona. L'ora nona è qui, è alle 15. Mentre si portava un uomo zoppo fino dalla nascita, che ogni giorno deponevano presso la porta del Tempio della Bella per chiedere l'elemosina, e quella che entrava nel Tempio, vedendo Pietro e Giovanni che stavano per entrare nel Tempio, egli chiese loro l'elemosina. Pietro con Giovanni, fissando gli occhi su di lui, disse: guardaci. E egli li guardava attentamente, aspettando di ricevere qualche cosa da loro. Ma Pietro disse: dell'argento e dell'oro io non ne ho, ma quella che io ho te le do. Nel nome di Gesù Cristo il Nazareno, cammina. L'ho preso per la mano destra, lo sollevò, e in quell'istante le piante dei piedi e i capelli si rafforzano, e con un balzo si alzò in piedi e cominciò a camminare, e entrò con loro nel Tempio, camminando, saltando e lodando Dio. Amen. Amen. Ma possiamo vedere la potenza di Dio. You can see the power of God. Noi possiamo vedere come Dio può cambiare una You storia. can see how God can change the story. Oh popolo di Dio, People of God, tu devi ricordarti, you must remember questo mondo appartiene a Gesù. His words belong to Io Jesus. ti ho detto che Satana è in affitto di questo mondo. I told you that Satan is just borrowing. Lui sta affittando, un giorno lui ritornerà dove Dio ha preparato per lui. One day he will go where God has prepared a place for him. Ma il proprietario di questo mondo è Gesù But the Cristo. owner of this world is Jesus Christ. Lui può salvare la tua vita, He can save your life. sistemare la tua He vita can fix your life. e cambiare la tua He storia. can change your E story. questa è la cosa più That is importante. very important. Noi dobbiamo vedere We questa can see realtà che è successo qua. in reality it is story. Pietro e Giovanni, Peter and John, dopo il Pentecoste, after Pentecost, perché Pietro era una persona timida, because Peter was so shy, non aveva il coraggio di dichiarare certe cose nella sua vita. he could not have courage to say some things in his Ma life. Gesù ha detto a loro: But Jesus told him, è meglio che io ho fatto, it's better for me to go, così io vi manderò lo Spirito. and I will send the Spirit, E quando lui verrà, lui vi guiderà in tutta la and when he verità. will come, he will guide you in all truths. E così Gesù è andato And Jesus went up, e Pietro ha ricevuto la potenza di and Dio. Peter received the power of Ha God. ricevuto la potenza che doveva scendere dal cielo. He received the power from heaven. E così dopo il Pentecoste lui è andato nel Tempio. And after Pentecost, he went to the temple, E la Bibbia dice che c'era qualcuno, and the Bible said there was somebody. c'era un uomo There was a man dalla sua nascita, from his birth, era zoppa, he was lame. vuol dire che non poteva camminare. That means that he could not
work. I suoi familiari lo portava sempre lì davanti al tempio. His family, friends, everybody was bringing him there in the Affinché lui temple possa chiedere l'elemosino. so that he can beg. Lui doveva chiedere sempre ogni mattina. Quando c'era il tempio lui era lì He was there every morning to beg, per chiedere sempre soldi. to beg. Perché aveva una situazione che non poteva fare nulla. Because he was going through a situation that he could not do anything. E in Israele in questo tempo lì And in Israel at that time, non c'era l'assistenza come noi possiamo vedere qua, l'assistenza sociale che lo Stato ti aiuta per there questo. were not these things that you can see here, the assistance, social assistance that you can see here. Era tempo difficile. It was a tough time. E così, con mancanza, With all his lack, lui passava la sua vita soltanto lì, davanti al he tempio, was spending his life there at the gate of the temple, chiedendo a tutti che potevano entrare begging e uscire i soldi. everybody that was going in and coming out. Ha vissuto un tempo difficile nella sua vita So he was living a difficult time. e tutte le persone lo conoscevano And everybody knew him. perché era quella che lui aveva nella sua vita. Because that was his condition. E così un giorno, And so one day, mentre che Dio ha visto la sua sofferenza, when God saw his suffering, mentre che Dio ha visto le sue difficoltà, God saw his difficulties, una persona che non poteva camminare, and somebody that could not work, zoppo della nascita, lame from birth, e lui era lì ogni giorno, i suoi familiari li prendeva e lo portava lì nel he tempio. was there every day, and his relative was bringing Tu him devi there. rimanere qua, You have to stay la here. tua vita è Your così, life is like tu this. sei un maledetto, You are cursed. perché chiunque era zoppo era un maledetto, Because anyone crippled or lame was secondo la blessed legge di Dio. according to the law of God. Perché in Israele quando c'era una cosa che non andava era una maledizione di Dio nella Because loro in vita. Israel, when something was going wrong, it was a curse from God. E lui ha vissuto questa realtà nella sua vita. And he was experiencing that reality in his Dalla life. nascita è cresciuto soltanto chiedendo, non lo so come era fatto le sue mani, pronto a ricevere. I don't know how he was made, but from his birth, he was just Lui chiedeva sempre aiuto. begging help. Una vita distrutta, A destructive life. una vita senza soccorso, A life without help. una vita senza speranza. A life without hope. E ci voleva un'unzione, But he needed an ci anointing. voleva una potenza He needed a power per fare cadere tutte le cose, to break everything off, affinché quest'uomo poteva almeno godere l'amore del suo Dio. so that he can experience the love of God. Ci sono certe persone che non sanno l'amore del loro There are Dio, some people that don't know the love of God. mentre che tuo Dio è un Dio vivente. God is a living God. Lui è potente a cambiare la storia, He's ready to change the story. lui è potente a sistemare ogni cosa, He's so powerful that he can change everything. perché la sua grazia è in mezzo a noi Because his grace is in our midst. e lui vuole operare nella tua And he vita. wants to operate in your life. Lui vuole rispondere alle tue He domande. wants to answer to your questions. E quest'uomo, And this man, vedendo Pietro e Giovanni, seeing Peter and John, come di solito lui ha stento la sua mano per chiedere l'elemosina. as always, he has stretched his hand to beg, E loro hanno visto, and they saw it. era l'inizio della chiesa. It was the beginning of the E service. Dio ha permesso che loro potevano abbandonare tutto per servire Dio. And God allowed them to abandon everything to serve him. Hanno guardato le loro tasche, non c'era nulla. So they checked their pocket, they did not have anything. E così hanno guardato questo. And they looked at the man, Hanno detto, oro e argento non abbiamo. said, gold and silver we don't have. Non abbiamo nulla. We don't have E anything. quella che noi abbiamo, But what we have, l'hanno guardato. they fixed him. Oggi, Today, adesso, now, alzati raise up e cammina. and work. Perché che cosa loro avevano? Because what did they have? Che cosa loro avevano? What did they have Che potevano dare a questo that they could have given to that man? oh popolo di Dio. People of God, Quest'uomo that this ha man vissuto una vita di disturbo. experienced a tough time. Lui ha vissuto delle cose impossibili nella sua He vita. experienced impossible things in his life. E ci voleva la grazia di Dio per sistemare la sua But storia. he needed the grace of God to fix his story. Quando noi leggiamo questa storia noi possiamo entrare nella profondità
della sofferenza di quest'uomo. When we read the story, we can go deeper in the reality of that story. Dalla nascita non avere nulla quello che tu pensavi avere. From birth, you don't have that thing that you would have thought to have. Essendo un bambino forse non ha potuto anche giocare ai giochini che ci sono. Even from his childhood, he could not play with other children. L'hanno preparato, l'hanno messo lì nel tempio. So they put him there in the temple. Era un segno di una maledizione della sua vita. It was a curse from his life. E le cose non potevano andare avanti. And things could not function in his Era life. sempre lì, vivendo questa vita di difficoltà. He was there experiencing this difficult life. E come Dio non dimentica mai nessuno, But as God does not forget nobody, Dio ha fatto vedere la sua potenza. God made his power to be seen. Così, questa cosa più importante nella nostra vita, And that important thing in our life, Pietro l'ha detto, oro e argento non abbiamo, Peter said, silver and gold we don't have, quelle che io ho, but what I te have, le do I will give you. nel nome di In Gesù. the name of Jesus, Nel nome di the name of Gesù. Jesus, Nel nome in di the name Gesù of di Jesus of Nazareno, Nazareth, cammina. walk. Nel nome di In Gesù. the name of Le Jesus, cose può cambiare. things can change. Tutto può cambiare. All things can change. Nel nome di The name of Gesù. Jesus. Tu devi avere speranza. You must have hope. Non è creduto a qualunque persona. He did not believe anybody. Non è creduto a un governo che può cadere domani. He did not believe in a government that could have fallen Non tomorrow. è creduto a un partito politico che può fare delle cose all'opposizione dopo cadere. He did not believe in a political party that could have give something today and tomorrow. The thing Non è changed. creduto a un ministro che può darti oggi felicità, domani disturbare la tua vita. He did not believe to a minister that can give you happiness today, tomorrow trouble. Tu non hai creduto a un sindaco che oggi ti promette e domani non potrà realizzare certe You cose. did not believe to somebody that has promised you something today and tomorrow you cannot perform it. Ma se tu hai fiducia a Gesù, But if you trust Jesus, se tu hai fiducia a Gesù, if you trust Lui Jesus, potrà sistemare le cose che nessuno può He sistemare. can fix all those things that no one else can E do. così noi possiamo vedere com'è questa persona era cambiata. And we can see how that man changed. Vediamo adesso, studiamo bene la realtà di questa persona. Let us think about the reality of this person. La prima cosa che noi possiamo dire da questa lettura, The first thing we can see when we read, vediamo questa persona che era totalmente trista, we can see that it was so totally sad. è uscito dalla tristezza più totale alla gioia più totale. So he came out for the fullness of sadness to the joy, the total joy, Una tristezza più totale nella sua the vita. fullness of sadness in his Era life. sempre lì, legato lì, era la sua vita, il suo pago. He was there, binded there in his faith. Senza speranza per il suo futuro, lui pensava morire lì nella porta. Without hope, he thought in his life maybe he will die like that in that gate. Quale gioia lui poteva avere nella sua vita? Which kind of joy he could have experienced La in his life? tristezza. Sadness. Come noi abbiamo sentito oggi, As we hear today, che sì, tu sei venuto con la tristezza, that if you came here with sorrow, ricordati che tu puoi cambiare. remember that you can change Tutte le cose può cambiare. and everything can change. Gesù può cambiare questa storia. Jesus can change that story. E questa persona della tristezza And that man from sorrow ha guardato Pietro e Giovanni looked at Peter and John, e con la parola di Gesù, and with the word of Jesus, attraverso la parola che Dio ha usato nella vita di Pietro, through the word that God used in the mouth of Peter, la sua vita si è sistemata. his life changed. E questo uomo è entrato nel tempio And that man entered in the temple, camminando walking con gioia. with joy. E la Bibbia ci ricorda And the Bible is che reminding lui non us. voleva più lasciare Pietro e Giovanni, lui li teneva nelle loro mani. So he held on to Peter and John. He could not leave them alone Oh anymore. popolo di Dio, People of God, della tristezza più totale alla gioia più totale. from total sorrow to the fullness of joy. Soltanto Gesù può darti Only questa. Jesus can give it to you. Gesù può sistemare la tua Jesus vita. can fix your life. Non sei l'ultima arrivati. You are not the last to come. Lui è lo stesso, lui non ha cambiato per He is te. saying he has not changed for you. Lui vuole operare nella tua And he vita. wants to operate in your Lui life. vuole sistemare la tua He wants to vita. fix your Lui life. vuole rispondere ai tuoi He wants bisogni. to answer to your needs. Non vedere i tuoi disturbi.
Don't look at your troubles. non vedere le tue impossibilità. Don't look at your impossibilities. Vedi che Gesù può ogni cosa. But you see, you can focus on Jesus who E can così change questa persona everything. poteva avere la gioia. And that man experienced joy. Lo sai, quando Dio inizia a operare nella vita di una You know, persona, when God starts to operate in somebody's le altre life, persone possono vederlo the other people can see it. e testimoniare che questa persona veramente ha avuto la grazia di And Dio. they can testify that that man truly has experienced the help of E God. così questa persona poteva saltare. And that man could have jumped. Lo sai, quando Dio benedica la tua You know, vita, when God blesses your life, c'è una realtà che accade. there is something that happens. Tu dimentica tutte le sofferenze che tu sei passato. You forget all the troubles you went through. Tu dimenticherai tutte le tue sofferenze. You will forget all the suffering. Perché Dio cambierà tutto nella tua Because vita. God will change everything in your Gesù life. può cambiare tutto. Jesus can change Lui può everything. cambiare la tua He storia. can change your story. Lui può cambiare le circostanze della He tua can vita. change the circumstances of your Le cose life. che non stanno funzionando, The Gesù può things are farlo not working, funzionare. God can make them work. E a noi di essere fedeli a We Lui. have to trust Him. Il problema dell'uomo è la fedeltà verso Dio. Okay, the problem of having is the faithfulness. Perché Dio vuole operare nella nostra vita. Because God wants to operate in our life. E noi che non diamo a Dio l'opportunità di But operare we are nella not nostra vita. giving God the space to operate. E lo possiamo vedere questa persona. And we can see this man. Dopo la tristezza, lui era sempre lì chiedendo aiuto. He was there begging, asking for help. Ma dopo la sua liberazione, But after his freedom, ha cambiato la sua vita. he changed his story, Non è his più life. rimasto lì nel tempio, He could not remain there in the temple. davanti a questa porta che si chiama Bella, At the gates court, ma è beautiful. entrato dentro. But he entered in. La sua posizione era cambiata. His position changed. Oh popolo di People Dio, of God. Dio può cambiare la tua posizione. God can change your position. Dio può cambiare la tua God posizione. can change your position. Non sei l'ultimo venuto You are di not questa the volta. last to come in this Il world. tuo Gesù è pronto a operare nella tua Your vita. Jesus is ready to operate Lui in è your lo life. stesso a cambiare He ogni is cosa. the same to change everything. Se tu credi in If Lui, you believe in Him, Lui può cambiare la tua He posizione. can change your position. Aiutarci a togliere tutte le tue He disturbi. can help you to remove all your trouble Affinché tu possa godere la vita con so Dio. that you can experience life with God. Lui è un Dio vero. He's a true God. Lui è un Dio He's a potente. powerful God. Ogni cosa nelle sue mani. Everything in His hands. È a noi da affidare le nostre vite a So we Lui. have to entrust our life È a noi di impegnarci da Lui. and to commit ourselves to Him. Perché Lui è un Dio vivente. He's a living God. L'onnipotente è The Lui. omnipotent is Non Him. c'è un Dio che può fare delle cose nella tua There vita. is no one can do the things in your life. Qual è la tua posizione? What is your Qual è position? la tua posizione oggi? What is your position today? Che cosa tu non hai ancora realizzato nella tua vita? What is that thing you have not yet done in your life? Tu sei passeggero. You are a pilgrim. Un giorno noi lasceremo questa One mondo. day we will leave this world. E questa persona, avendo la gioia, And that man, having joy, ha visto che tutte le cose Dio ha so risposto. that God has answered him in everything, Non si è iniziato a innalzare Pietro, he did not worship Peter, ma ha iniziato a ringraziare Dio. but he began to thank God. Oh popolo di Dio, People of God, quando Dio bendirà la tua vita, when God will bless your se life, Dio ti sta benedicendo la tua vita, if God is blessing your life, impara a rendere grazie a Dio per quello che tu hai. learn to thank Him for what you have. Dio è colui che opera e opererà nella tua vita. God is the one who is operating and the one who will operate in your life. Lui ha bisogno della nostra fedeltà. And He needs our Lui faithfulness. vuole operare nella tua vita. You want to operate in your Lui life. vuole rispondere ai tuoi You bisogni. want to answer to your needs. E così questa persona con tanti disturbi nella sua vita. And this man, with all the troubles he È had in rimasto his life, tanti anni senza avere il risultato nella sua vita. was there in his life during many years. He did not have any results. E noi possiamo vedere questa persona quante preghiere ha fatto. We can see how many prayer he did. Dalla nascita è cresciuto sempre lì, davanti alla porta. From birth, he was there. He grew up in the gate, at the Per gate, chiedere, dammi qualche cosa. to ask, to beg, Aiutami. help me, E era conosciuto. and he was unknown. C'è chi potrà aiutare a te, Now there is no way they can help chi you. poteva aiutarlo e chi era arrabbiato perché non voleva vedere e fuggiva a questo. There's some people they were helping, some people they were running away. Una vita senza speranza. A life without hope.
E noi dobbiamo vedere quanto tempo questa persona è rimasto per And we can see chiedere. how many times he stood there, he was there in that gate to Lui ask. voleva la soluzione della sua vita. He needed solution for his E life. poteva chiedere, Signore, perché non mi aiuta? But he could have said, Lord, why did you not help me? Il primo anno, il secondo anno, Signore, guarda, io sono sempre The lì. second year, Lord, look, I'm still here. E la Bibbia insiste dicendo, ogni giorno lo mettevo lì per chiedere l'elemosina. And the Bible is saying every day they would put him there to ask money. E quanto tempo lui ha pregato? So for many times he prayed, Perché lui era un israelita, lui sapeva la legge di Dio. because he was an Israelite, because we know that he knew Sapeva the law of God. l'intendimento di Dio nella sua vita. He knew the law of God in his life. Oh popolo di Dio, People of God. lui ha perseverato. He persevered, Finché un giorno but one day Dio ha risposto alle sue domande. God answered him. Ha risposto alle sue preghiere. God answered his prayer. Vedi la tua vita. Look at your life. Che cosa non fa nella tua vita? What is not working in Che your cosa life? non funziona nella tua vita? What that things is not working in your life. Dio non vuole che tu possa essere schiavi. God does not want you to be a slave, Vive nella schiavitù di Satana. to live under the slavery of Satan. Perché ogni peccato che vive dentro di te, tu sei schiavo di questo peccato. Because every sin you have in you, you are a slave of that sin. Ma non è nella volontà di Dio che tu rimani schiavo di questa But it is cosa. not in the will of God to remain a slave in your life. E ogni cosa che non va, tu diventa dipendente di questa cosa. But everything that is not working in your life, you have to repent of it. Non dobbiamo dipendere dal nostro Dio. We must depend on God. Qualsiasi sia il tempo di questa persona, No matter be the time he spent on come at si that dicono gate, sempre, c'è un modo di parlare, as they always say, o si dice, c'è un detto che si dice, there is a saying, credo che è anche in italiano, nella mia lingua si dice, qualsiasi sia la notte, in my language, there is that saying, no matter be the length of the night, qualsiasi sia la durata della notte, no matter be the duration or the length of the night, il giorno finirà a apparire. the day will appear. Qualsiasi sia la durata delle tue No difficoltà, matter be the length of your difficulties, qualsiasi sia le circostanze che sono avvenute nella tua no vita, matter be the circumstances that are happening in your life, qualsiasi sia le tue no impossibilità, matter be your impossibilities, tu devi you ricordarti, must remember un giorno one day la luce the light si accenderà nella tua vita. will unlight in your Un life. giorno, One e day, questa luce c'è già. and that light is already Se there. tu credi, If you believe, tu potrai essere cambiato. everything can change. Le cose cambieranno. What will be Le changed? cose cambieranno per la tua vita. What will change in your Perché life? Gesù Cristo Because Jesus è in Christ controllo della tua vita. is in control of Lui your life. sistemerà la tua vita. He will take care of your life. Sistemerà la storia della tua He will vita. fix the E story lui of your si life. rivelerà nella tua And he vita. will reveal himself in your life. Abbiamo forte il nostro Just clap Gesù. for Jesus. Tutto può cambiare. Everything can change. Tutte le cose può cambiare. All things can change. Le tue difficoltà possono cambiare. Your difficulties can change. Le cose che tu stai chiedendo lì che tu non hai avuto, The things that you are asking but you have not yet Dio received, può rispondere. God can answer you. Le cose che tu stai cercando, The things you are seeking for, Dio può manifestarsi. God can manifest E himself. a noi di essere fedeli a We Lui. must be faithful to him. E a noi di essere fedeli a We Lui. must be faithful to him. Perché questa persona quando Dio l'ha visitato, That man, when God visited him, la sua posizione era cambiata. his position changed. Non poteva più rimanere e tornare dopo la sua salvezza, He could not go back dopo la sua guarigione. after his healing. Non poteva più ritornare lì davanti al tempio per chiedere He l'elemosina. could not go back at the gate and continue to beg him. Era una cosa passata. It was something that passed. Perché la sua vita era totalmente cambiata. Because his life was changed Quando totally. Gesù cambia la tua storia, When Jesus changes your quando story, Gesù cambia la tua vita, when Jesus changes your life, le persone vedranno people will see it e glorificheranno il tuo and they Dio. will glorify your E God. questa vita And cambiato that life has rimanerà changed. cambiato. Will remain changed. Amen. Amen. Perché lui cambierà davvero la tua Because He vita. will truly change your life. E Dio colui che cambia ogni cosa. And God is the one who changes everything. Le sue fecondazioni possiamo vedere. We can see
Con chi lui viveva la sua vita, questa persona? Okay, we can see all those people that he was hanging with, Lui era sempre davanti al tempio, le sue frequentazioni erano soltanto le persone che venivano al tempio. all those people that were coming in the temple. E questa era la sua vita, le sue frequentazioni. That was his life. That was the people with he was hanging. Ma quando Dio ha cambiato la sua vita, But when God changed his life, non è più rimasto a frequentare le stesse persone. he did not continue to hang with those people, Lui è entrato nel tempio but he entered in the e ha temple iniziato a servire and Dio, began to serve God, lodando il suo nome. praising God. Lo sai, lodare Dio e servire 2 volte al nostro Dio. Do you know when you are praising, you are serving God twice? E così lui ha dedicato la sua vita, So he dedicated his life perché Dio ha cambiato la sua because storia. God changed his story. Oh popolo di Dio, People of God, che cosa tu pensi che Dio potrà fare nella tua what do vita? you think God can do in your life? Che cosa tu pensi che Dio potrà fare per il tuo futuro? What do you think God can do about your future? Dio ti sta dicendo stamattina, God is telling you this morning, ora argento appartiene a Lui. gold and silver belong to him. Ogni cosa è nelle sue mani. Everything is in his hands. Lui può cambiare la tua storia. He can change your story. Lui può cambiare il tuo He futuro. can change your Lui future. può dare stabilità alla He tua can give vita. you Lui stability. può sistemare il tuo He can futuro. fix your future. Perché Lui è un Dio He vero. is a true God. Lui può cambiare le circostanze della tua He vita. can change all the circumstances of your Non life. vedere le circostanze ad oggi. Don't focus on those today's Domani le circumstances. cose cambieranno. Tomorrow things will change. Vedi, Dio può cambiare le ricompense per la tua vita. God can change and give you all the reward. Questa persona della tristezza più totale And that man from the total sorrow, è entrato nel tempio dove c'era la presenza di he Dio, entered in the temple where they were in the presence of God. dove la sua vita era totalmente cambiata. After that, his life was totally changed. E lui che cosa lui viveva? And what was he experiencing? La sua vita era una vita distrutta, His life was distraught. vivendo sempre davanti, passava più tempo davanti al tempio che nella sua famiglia, So he was spending all his life at the gate of the temple perché aveva un'infermità nella sua vita because he was a cripple. e questa infermità ha impedito a lui di andare avanti. And that situation prevented him to go forward. E oggi noi abbiamo tante infermità spirituali nella nostra And vita, today we have many crippled, spiritually crippled in our life. tante cose che non fanno nella nostra vita Many things that does not work in our life. e noi stiamo cercando aiuto al nostro Dio. And we are seeking for help from God. Dobbiamo uscire dove noi siamo, We must come out from where we are perché Dio vuole operare nella tua because vita God wants to operate in your life. e ogni cosa può cambiare. And everything can change. Questa persona aveva un cuore malato, That man had a sick heart. aveva un corpo malato He had a body that was sick. e quando Gesù ha visto questa And when Jesus saw it, ha mandato i suoi he servi sent his servants, e questa persona aveva un corpo guarito. and that man became healed. Dalla malattia alla guarigione From sickness to healing. soltanto Gesù può fare. Only Jesus can do it. Lui può cambiare la tua storia, Jesus can change your lui può story. rispondere ai tuoi He bisogni, can answer to your lui può needs. cambiare tutto nella He tua can vita. change everything in your life. E come lui ha detto, As he said, nel nome di chi avete fatto questa? in which name have you done this? E per concludere noi possiamo leggere allora il versetto di Atti 3:16 prima di iniziare la nostra cena del Signore. We can read at Acts chapter 3 verse 16. Allora, Pietro prendendo la parola ha detto, per la fede nel suo nome, il suo nome ha fortificato quest'uomo che vedete e conoscete, e la fede che si è per mezzo di lui che gli ha dato questa perfetta guarigione in presenza di voi tutti. And Per fede nel suo nome. by faith in his name. Chi ha fede nel nome di Gesù, Who has faith in the name tutte of le cose Jesus? potranno cambiare. Anything can La change. tua vita potrà Your cambiare. life can La change. tua situazione potrà Your cambiare. situation can change. I soldi sono nelle sue mani. The money belongs to him. Anche se dove non c'è lavoro, lui creerà lavoro per Even te. where there is no job, God will create a job for you. Dove le cose non funzionano, lui lo farà funzionare Where per things are te. not working, God will make them work. Perché lui è un
Dio vivente. Because He's a living God. Perché Lui vuole rispondere nel tuo Because He wants cuore. to answer to your Lui needs. vuole manifestare la sua grazia nella tua And want vita. to manifest His grace in your life. Tutte le cose può cambiare nella tua vita. Everything can change in your life. Lascia Dio operare nella tua vita. Let God operate in your Vedi life. l'infermità che tu hai dentro di te. Look at the infirmity you have in you. Stamattina prendi una decisione per This te. morning, take a decision. Lascia Dio operare nella tua vita. Let God operate in your life. Affinché Lui possa togliere le cose che non So vanno. that He can remove all those things that are not Che Lui working. possa dare a te la gioia che tu merita. And give you the joy you deserve. Essendo figlio di Dio tu hai diritto alla vita di gioia. Being a son of God, you have right to joy. E Lui vuole sistemare la tua And you storia. want to fix your Lui story. vuole sistemare ogni cosa nella tua vita. I want to fix everything in your life. Disponi il tuo cuore e Lui opera nella tua vita. Allow your heart to be available and He will answer you. E noi possiamo vedere questa persona. And you can see this man. La Bibbia dice che lui è entrato nel The tempio Bible says he entered in the temple, camminando, walking, saltando, jumping, lodando Dio. praising God. Oh popolo di Dio, People of God. sta arrivando il tuo tempo Now your time is di coming saltare, to jump, di lodare, to praise, di camminare, to walk, perché Dio vuole benedire la tua because vita. God wants to bless your Lui life vuole sistemare la and tua want to vita. fix your life. Lui vuole operare nella He tua wants vita. to operate in your life. Amen. Io posso, Signore, colui che mi fortifica. Io posso ogni cosa in Cristo Gesù che mi fortifica.